Ciao a tutti, mi trovo in una delle aree principali di Kamakura dove ci sono i templi. È un'area verde praticamente su una sorta di montagna. In questa zona sono accostati molti templi uno a fianco all'altro e, e sono disposti in maniera molto geometrica ed equidistante, scusate, da una parte all'altra di questa montagna. Questa è già la seconda volta che vengo qua. Un'altra volta sono venuto qualche anno fa. C'è molto verde, come potete vedere qua attorno, ci sono turisti di qualsiasi tipo. Sono praticamente, alcune sono casette, villette che molto probabilmente c'è gente dentro che ci vive ancora, altre sono soltanto case vuote che non c'è più nessuno al momento, e poi ci sono anche di questi templi, di queste casette, alcuni che sono state adibite a negozio per vendita di souvenir e cose del genere. Come potete vedere il posto è molto suggestivo, siamo nel mezzo del verde, essendo praticamente alla fine dell'autunno ci sono ancora i colori abbastanza rossicci delle piante, gialli, i classici colori che conosciamo anche noi. C'è qualcuno che comunque ha affittato anche i kimono e li porta in giro in pratica. Adesso vi farò vedere quali altri templi ci sono qua vicino. Oggi tra l'altro è una giornata di festa per il Giappone, perché come voi saprete il 23 di novembre in Giappone è una sorta di festa del lavoro, e quindi sono tutti in giro e noi pensavamo di essere gli unici a muoverci in giro per Tokyo e per le altre città, invece ci siamo trovati le masse. Oggi a Kamakura c'era parecchia gente che è arrivata qua per quest'area turistica, per quest'area dei templi, comunque per venire a visitarla, e è fatta in questa maniera. Come potete vedere, questi templi sono templi molto antichi, storici, che risalgono sicuramente a centinaia di anni fa. Io non me ne intendo molto, quindi non sono così sicuro di quello che vi sto dicendo, però comunque una certa storia ce l'hanno. Guardate, queste sono bellissime strutture, abitazioni del periodo. Vi volevo far vedere in particolare questo interno, che
che sono passato prima per delle foto, molti di questi sono tipo luoghi di culto e di preghiera che usano loro. Vedete? Questa è una delle case dell'epoca, come erano fatte al suo interno. Chiaramente era qualcosa in mano sicuramente a gente ricca e nobile. Guardate che roba, questo era praticamente tutto il loro giardino. Adesso la porta è aperta perché è soltanto un luogo di attrazione turistica, ma molto probabilmente questa prima era la casa di qualcuno. Adesso scendiamo da questa parte. Fa abbastanza freddo oggi, siamo già al 23 di novembre, è una giornata un po' grigia, fortunatamente non piove, però caldo non fa, sole non c'è. Vado avanti a mostrarvi questi templi dove riesco, anche qualcosa di interni, ma la maggior parte dei posti sono chiusi, come potete vedere. Io mi avvicino fin dove posso. Volevo dire un'altra cosa. Non disturbiamo la gente che è bella, la telecamera Panasonic. Loro sono sempre molto nazionalisti in questo. Sta bellissimo interno, tutto in legno, guardate che lavorazioni che hanno i loro pavimenti, non c'è che dire. Molto molto bello. Vi stavo dicendo, per visitare quest'area dei templi, alla fine non viene neanche un granché, sono molto onesti, a diversità di molte fiere a cui ho partecipato da noi, che costicchiavano un pochino di più. Qua diciamo per accedere a quest'area con tutti questi templi, ma anche quando si va di solito da loro dentro fiere, dentro manifestazioni dove bisogna pagare, i costi singoli dei biglietti sono sempre abbastanza ridotti. Infatti per accedere a questa zona, a questo parco, il costo era solo di 300 yen, che è meno di 3 euro, 2,70, 2,80 al massimo, quindi abbastanza poco. E una cosa del genere anche quando siamo andati a vedere il museo eh, a Hiroshima. Il biglietto era sempre, mi sembra, 200 yen, 100 yen, cioè una cosa veramente bassa, simbolica molto probabilmente, come costo è veramente basso. Qua guardate, ci sono ancora altri templi. Oddio, non ce ne sono tantissimi sull'area principale. Bisogna entrare nelle varie traverse e cercarli poi uno per uno, però insomma, non avendo moltissimo tempo, mi sono tenuto soltanto all'area principale. Vedete, di là c'è ancora un sentiero in fondo.
Volevo vedere da questa parte ancora dove continuava, senza addentrarmi più di tanto. Sono molto suggestivi questi posti, guardate. Di là porta una stradina, in basso di qua ce n'è un'altra. Diventano poi dei veri e propri labirinti. Io direi che mi fermo soltanto fino a qui. Guardate che belli. Vi ricordo di mettere il mi piace nel caso vi fosse piaciuto questo video, che io faccio soltanto puramente a livello informativo e amatoriale, per condividere questa mia visita a quest'area turistica giapponese di Kamakura. Mi raccomando, qua siamo a Kamakura. Questa molto probabilmente è un'area adibita a un cimitero. Sì, ci sono lapidi, tombe. Vediamone uno un po' più da vicino, vediamo tipo questa. Guardate, molto bella, molto ben realizzata. Anche questa qui. Vabbè, possiamo scendere da questa parte. Il mio canale è sempre Hiroshishiba79, canale di YouTube. Adesso andiamo avanti da questa parte. Sembra piccolo quest'area, però è molto estesa, ha molti punti interni, ma molte traverse dove continuano altre casette, altre villette. Vedete? Questo è un punto alla mia sinistra dove c'era prima il cimitero, su dietro questo muretto che vedete. Nella parte superiore invece ci devono essere delle altre case o villette, che da templi sarebbero praticamente, che da qui non si vedono benissimo, ma sicuramente sono là sopra. Questo è il passaggio, bisogna fare 10.000 gradini per arrivare là sopra, non mi pare il caso. Scendo anche perché ho